Brooklyn Beckham cambia il suo nome e diventa Brooklyn Joseph Pez Beckham. Ma non soltanto lui, anche l'amata moglie cambia nome e diventa Nicola Pez Beckham. Tutto il cambiamento in questione a rivela anagrafica è stato messo anche nero su bianco nei profili social di Instagram della coppia in questione. Una scelta importante dopo le nozze è stato preso il cognome della moglie ed ecco quindi che, diciamo così, si cambia drasticamente il cognome della coppia. Coppia che cambia cognome, cambia nome, cambiano dati, diciamo così, anagrafici. Una scelta forse azzardata ma pur sempre una scelta comunque giusta, una scelta dunque tranquilla, una scelta dunque che viene assunta in maniera responsabile e quindi oculata. Vi ringrazio per l'ascolto e per la visione di questo video di oggi, utenti di YouTube. Iscrivetevi, commentate se vi va, fatemi sapere cosa ne pensate. Un cordiale saluto a voi da narratori di YouTube Italia.